Questo servizio è offerto da Fare, servizi integrati per l'impresa. E nelle stanze trovo... Siamo qui questa sera con Enrico Ruggeri, qui a Monselice. Io parto da una piccola curiosità perché mi sono fatta un giro oggi pomeriggio sul tuo blog. Ho visto che sei stato ad intervistare i Metallica e Lou Reed. Sì, che hanno fatto un disco assieme molto bello, a testimonianza del fatto che ci sono ancora persone che non pensano al mercato ma pensano al loro arricchimento personale nel senso interiore. I Metallica e Lou Reed hanno fatto un bellissimo disco, io sono andato a incontrarli, a intervistarli e ho sentito il disco che piacerà. E non sarà uno di quei dischi che andranno in radio, perché è un disco bello. Se sei fan di Lou Reed il disco ti piacerà, se sei fan dei Metallica pure, se sei uno che ascolta le radio commerciali lascialo stare. Siamo qui questa sera per i 50 anni di Amnesty. Per te il sociale è sempre stato uno dei tuoi ambiti, un po' con la nazionale cantanti, poi anche per le tematiche nelle tue canzoni. Ne ricordo due recenti, Primavera a Sarajevo piuttosto che Nessuno tocchi Caino. Comunque le tematiche sociali a te stanno molto a cuore. Io credo che sia giusto rimettere in circolo la fortuna che noi abbiamo avuto nella vita. Adesso sono presidente della Nazionale Cantanti, che è un'associazione che festeggia i 30 anni, quindi insomma non sono pochi. 70 milioni di euro fa nessuno credeva in noi, invece abbiamo fatto cose molto utili, ma naturalmente non siamo i soli. Amnesty è un'associazione alla quale ci siamo affiancati più volte, Nessuno tocchi Caino è un'associazione che ha avuto una visibilità, devo dire anche grazie alla canzone che Andrea Miro e io abbiamo scritto. È normale che qualcuno senta il dovere morale di fare qualcosa per i più deboli e in genere insomma quelli che fanno musica sono tra i più sensibili. Tu hai sperimentato un po' tutti i generi, sei partito con il punk, sei passato al pop, poi hai vinto Sanremo con un brano che tu stesso definisci troppo rock per poter vincere Sanremo. Sì, è l'unico brano rock in 50 e 60 anni di Sanremo che è riuscito a salire sul gradino più alto del podio, ma io sono curioso in realtà e siccome credo ancora nella lingua italiana e nella potenzialità dei testi, ho anche usato musiche particolari come il jazz, la musica acustica, l'orchestrazione, la musica folk, finalizzandola al fatto che credo che diffondere il testo di una canzone sia ancora una cosa importante. Tuoi testi, tu non solo scrivi le tue canzoni ma hai scritto pezzi che sono nella storia della musica italiana e che sono stati cantati soprattutto da donne. Ecco, quelli cantati da donne hanno avuto un particolare successo. Perché ti trovi così bene con il mondo femminile? No, ma sono casi anche, sono amicizie, forse il fatto che molti uomini si scrivono le canzoni da soli o hanno il loro gruppo di lavoro, le donne sono, come dire, meno tutelate da questo punto di vista. Fatto sta che Fiorella Mannoia, Loredana Bertè, Mina, Anna Oxa, insomma è successo parecchie volte che io affiancassi il mio destino a delle donne. A me piace, più persone cantano una canzone più comunque questa canzone ha valenza, per cui mi piace quando molte persone cantano le mie canzoni. Quello che le donne non dicono l'hanno cantata tutte le cantanti italiane e io sono molto contento di questo. Appunto, quello che le donne non dicono è anche il titolo di una trasmissione televisiva che tu hai condotto. C'è questo vezzo, poi ho ideato insieme ad altri una trasmissione che si chiama Mistero, che adesso non conduco più, ma comunque reca il mio marchio. È un gioco perché io insomma faccio televisione per divertimento, non è il mio mestiere, però mi piace lasciare il segnale che faccio televisione ma perché sono un cantautore. Quando hai iniziato con il bivio ha fatto un po' specie il tuo passaggio in televisione, ma poi ha anche riscosso successo comunque. Ma sì, è andata molto bene come ascolti, ma al di là di questo credo di essere rimasto me stesso, che è la cosa più importante. E poi il connubio musica e televisione con X Factor. X Factor è una bella esperienza, di quelle da fare una volta solo nella vita, però interessante, no, bella, sono contento di averla fatta. E tutto ricomincerà, che stavolta sia la volta buona e il presente
Pianura News. Un abbraccio da Enrico Ruggieri, a presto. Piano